5 4 3 2 1 Vai, tornante sinistro leva Tornante destro leva Benissimo, tornante destro 100 sinistri, vai Al giallo, tornante destro leva Un pesciolo ad alto qua Eh lo so Tornante destro leva Per tornante sinistro leva Per piega destra Ok, benissimo Vai dritto, dopo le ruote verdi Tornante sinistro Dopo le ruote verdi, tornante sinistro Per piega destra Per sinistra 2 apre Sinistra 2 apre 50 Ora attenzione Alle gomme, entrata do bocca Destra 2 chiude, chiude, diventa 1 2 Chiude, chiude Diventa 1 Per sinistra Per sinistra Sinistra 3, 2 tempi 3, 2 tempi 20 Tornante sinistro leva Sinistro leva Subito tornante destro leva Benissimo, destro leva Per destra 2 Destra 2 in tornante sinistro Tornante sinistro Tornante sinistro Leva Subito tornante destro Leva Per al blu Destra 2 Destra 2 in sinistra 2 Per destra 2 per destra 10 Tornante destro Tornante destro leva 10 Tornante sinistro Al cancello Al cancello piega sinistra Bene Piega destra lunga Benissimo Per Shikan Entrata destra Shikan Entrata destra 100 Shikan Entrata destra Entrata destra 50 Ora attenzione Destra 3 Tieni sinistra Per Shikan Entrata sinistra Tieni sinistra Shikan Entrata sinistra Destra 3 Diventa 2 Apre Destra 3 Diventa 2 Apre Subito Sinistra 3 Sinistra 3 Per destra 3 Piega sinistra Piega sinistra E piega destra Lo vedi qua Lo so Sinistra 3 Lunga lunga 2 tempi 3 lunga lunga 2 tempi Hanno messo le gomme 2 tempi 100 Alle ruote Destra 2 Alle ruote Destra 2 Sporca Per piega destra Per piega destra Piega destra Tornante sinistro Tornante sinistro Per tornante destro Bene Tornante destro 100 Shikan Entrata destra Entrata destra 150 Shikan Entrata destra Entrata destra 50 Destra 3 Lunga lunga Tieni sinistra 3 lunga lunga Tieni sinistra Lunga lunga Tieni sinistra Shikan Entrata sinistra Entrata sinistra 100 Ok Sinistra 2 Subito tornante destro 2 Subito tornante destro 80 Sinistra 2 Trama da tutte Trama da tutte Batti con questo Sinistra 2 Benissimo Per piega destra Lunga Piega destra Lunga Tieni Alle ruote Sinistra 2 Alle ruote Sinistra 2 Per piega destra Subito sinistra 1 Subito sinistra 1 Per destra 1 Per sinistra 1 Destra 3 Tieni sinistra 3 Tieni sinistra Per Shikan Entrata sinistra Entrata sinistra Per sinistra 2 Lunga Sinistra 2 Lunga Tieni destra Tieni la destra Per Shikan Entrata destra Sinistra 4 In Destra 4 Tieni destra Subito Shikan Entrata destra Tieni destra Subito Shikan Entrata destra 50 Shikan Entrata sinistra Per destra 3 Lunga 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 Eccola Destra 3 Lunga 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 Molta attenzione Tieni destra Shikan Entrata destra Tieni destra Shikan Entrata destra Subito destra 2 Subito destra 2 Per sinistra 2 Per destra 2 100 Tornante sinistro Leva Tornante sinistro Leva Ok Bene E vai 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 Ok Vai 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 Sì Oh benissimo Alcotto a Bianchi Eh Eh